Non ho resistito e ho comprato un panettone della pasticceria al cioccolato L'ho pagato 30 euro Lo mangiamo adesso perché non so quando scade Il cioccolato però non è all'interno Perché il pasticcere mi ha detto che all'interno è meglio di no Perché non riescono a distribuirla in maniera uniforme a volte Quindi abbiamo questa Eccolo qua Sono molto curiosa 30 euro per un panettone per me è come se avessi comprato casa Un grano normale Eccolo qua Procediamo al taglio Questo l'interno è super morbido E detto c'ha le gocce di cioccolato Eccola qua Assaggiamo prima la glassa senza niente L'impasto senza niente E poi ci mettiamo un po' di quella crema Che non ho capito se è fatta da loro o no Mi hanno detto che è una crema Che non è Nutella Che è una percentuale di nocciole più alte Ma non ho capito chi l'ha fatta Non ho chiesto bene La cioccolata non è dolce, è amara Ma amara è il giusto L'impasto è buonissimo Non c'entra assolutamente niente Neppure col panettone gastronalto è molto più morbido È veramente molto più morbido Allora mettiamo la crema ma è buonissimo così Mmh 60 euro per i panettone Mmh Buonissimo Mamma mia 10 A quanto ho capito Il panettone artigianale dura tipo 30 giorni Ma forse Poi io vivo in un frio orifero Quindi avevo paura E l'ho mangiato subito È un gusto diverso perché il gusto del lievito Che poi quella cosa un pochino alcolica che c'è di base Non c'è Non c'è Proprio Ha un pianto sapore Buonissimo È buonissimo anche sa crema Braga mi cazzo Passimo anno pistacchio Quando non andrà più di moda Ma vedete buon Non hai mica un po' la colomma al pistacchio Figura che se no la fanno Ah anche le gocce di cioccolato non sono dolci eh Spartiare Altro che panettone ripieni di merda Buonissimo Mangeremo ancora Bellissimo In pratica La crema dolce Mi lancia il fatto che tutto questo Non è affatto dolce Cioè spettacolo Un pezzetto proprio piccolo Non l'ho resistito Dopo lo metto via Cercherò di non ingozzarmi Nel prossimi giorni Se la nostra collaborazione parte Vi dirò tutti i dati Per ora è inutile che ve li do Spaziale Non metto via Se no Mi vento beso Non metto via Non metto via Non metto via Non metto via